Domani partirò senza saperti verso scialbe spiagge grigie di grigi cieli e di onde malate. Non saprò i tuoi silenzi di domani nei moti di un cuore ammantato di veli neri come notte in oceano. Comporrò tessere minute che sappiano darmi, prezioso mosaico, un sentimento annegato involute di persi moti marini. Ritornerò, navigando all'indietro, io cava conchiglia della tua voce. Ecco che, disperata, piange da secoli cercando riposo. Grazie a tutti.